Ciao, in questo tutorial vedremo come dare un effetto glow o un effetto bagliore diffuso al nostro testo. Ma prima ti chiedo un like a questo video per supportare il mio canale. Grazie mille! Ho già aggiunto un video alla mia timeline, adesso per aggiungere un testo non mi resta che premere o su T o andare nella barra degli strumenti e premere sul strumento testo. Clicco sullo schermo e poi digito il mio testo, glow in questo caso. Vado nel pannello Essential Graphics e allineo il testo sia in verticale che in orizzontale. Do una sistematina a questo livello di testo per farlo durare come il video sottostante e poi ne faccio una copia. Per farlo mi basterà tenere premuto Alt mentre trascino questo livello di testo sul livello video superiore. Mi sposto nel pannello degli effetti e cerco Gaussian Blur. Lo trascino direttamente sul livello del testo, quello là al centro, e mi sposto nel pannello di controllo degli effetti. Se non lo visualizzi, vai nel menu Window e cerca Effect Control o Shift F5. A questo punto vado ad aumentare il valore di blurriness, ma senza esagerare perché poi gli effetti che andremo ad aggiungere dopo daranno una mano a questo glow. Vado di nuovo nel pannello degli effetti e cerco Tint, che in pratica è la tinta, darà un colore al nostro bagliore. Lo trascino direttamente nel pannello di controllo degli effetti, facendo attenzione a metterlo al di sotto del Gaussian Blur, in questo modo qua. Poi cliccando qua ne vado a cambiare il colore. Diciamo che metterò un arancione. Clicco su OK per confermare e a questo punto abbiamo una bozza di quello che sarà il nostro bagliore. Vado di nuovo nel pannello degli effetti e cerco VR Glow. Trascino anche questo nel pannello di controllo degli effetti e lo metto subito dopo l'effetto tinta. Ora questi valori non saranno dei valori assoluti in quanto varieranno a seconda delle immagini che voi avete al di sotto del vostro testo. Quindi per raggiungere il livello di glow da voi desiderato bisognerà smanettarci un po'. Possiamo abbassare e aumentare l'intensità del glow in questo modo qua. E possiamo persino animare il colore del glow in questo modo qua. Spostiamo la testina di riproduzione all'inizio del nostro effetto e clicchiamo sul cronometro di fianco al nostro colore. Spostiamo la testina di riproduzione più avanti nel tempo e clicchiamo sul colore e nella finestra che ci si apre andiamone a cambiare il colore. Clicchiamo su OK. E se vuoi vedere altri mini tutorial che vanno dritti al punto, proprio come questo, iscriviti al canale e accendi la campanella per restare sempre aggiornato. Ci vediamo nel prossimo video quindi e nel frattempo, pace!